La prima notte di SummerSlam 2025 si apre con Cardi B che ci dà il benvenuto alla prima storica edizione del più grandi party dell'estate, divisa in due notti. Il primo match è stato il tag team match che ha visto contrapposti da una parte Jey Uso e Roman Reigns e dall'altra Bron Breakker e Bronson Reed accompagnati da Paul Heyman, ed è stato un gran bel match durato più di una ventina di minuti, dominato nella maggior parte del tempo dai membri della stable di Seth Rollins. C'è solo da dimenticare quella cagata di far ripartire la team song di Jey Uso nel bel mezzo del match, ma per fortuna sono stati subito fermati da Breakker e Reed. C'è stato poi un volo di Roman Reigns che mi ha anche un po' spaventato vista la caduta, ma per fortuna il match è continuato senza intoppi, con un bel suicide dive di Bronson Reed e una spear di Roman Reigns che ha distrutto sia Bron Breakker che la barricata. Una volta tornati sul ring, l'OTC e Jey hanno connesso una 1D e Reigns si è poi beccato una spear di Breakker, salvando Jey, che è potuto così andare a segno con la combo spear e Uso Splash, schienando il Godzilla e portandosi così la vittoria a casa. Tutto sommato è stato un gran bel match, anche se non capisco il motivo di dare la vittoria a Reigns e Jey, visto che alla fine dei conti non ne avevano bisogno. Però vabbè, poi vedremo cosa succederà in futuro. Siamo passati poi al match con in palio i titoli di coppia femminili tra le sfidanti Charlotte Flair e Alexa Bliss e le campionesse Raquel Rodriguez e Roxanne Perez. E diciamo che è stato un match carino, ma niente più, dominato anche questo per tutto il tempo dalle cattive, con poi l'hot tag dove Charlotte ha messo tutte fuori dai giochi. Ma mentre Raquel Rodriguez teneva Charlotte ferma per la gola, ecco che Alexa Bliss, nel tentativo di salvare l'amica, l'ha colpita invece con un pugno, e dopo la combo Tiana Bomb e Pop Rocks sembrava tutto finito, ma ecco che Alexa Bliss stavolta riesce a salvare Charlotte. E sul finale Alexa era pronta con la Sister Abigail. Charlotte da dietro la guarda in modo cattivissimo, facendo pensare a tutti che quella era la fine del team, e invece era lì per colpire con un Big Boot Raquel, permettendo così ad Alexa di andare a segno con la Sister Abigail, schienare Roxanne e vincere così il match, diventando le nuove campionesse di coppia. Bellissimo momento, ma spero che questo faccia così riprendere finalmente valore a questi titoli che fino ad ora sono stati totalmente inutili. Il terzo match è poi stato quello tra Karrion Kross e Sami Zayn, durato una decina di minuti e che poteva tranquillamente essere disputato in una puntata qualsiasi di Raw. Ma vabbè, Karrion Kross ha provato senza successo a colpire Zayn con un tubo d'acciaio, ma Zayn è riuscito a scansarlo. Lo stesso tubo è stato poi passato da Scarlett a Zayn, che però ha rifiutato di usarlo e ha connesso l'Elluva Kick, vincendo così questo match e affondando ancora una volta Karrion Kross, nonostante sia over come nessun altro. Ma vabbè, meglio puntare su Jey Uso che sa dire solo hit. È stato poi il momento del match con in palio il titolo femminile WWE tra la sfidante Jade Cargill e la campionessa Tiffany Stratton, ed è stato un match di 10 minuti che non sto neanche qui a raccontare. Tiffany ha tentato il Pretty Moonsault Ever, che è stato intercettato da Jade, che ha poi connesso la Jaded, ma era troppo vicino alle corde e quindi lo schienamento è stato interrotto. Jade ha poi però provato una Super Jaded dalla terza corda, che è stata ribaltata da Tiffany, che ha poi connesso il Pretty Moonsault Ever, mantenendo così il titolo femminile WWE. Match da SmackDown, ma almeno non hanno fatto vincere il titolo a Jade Cargill. C'è stato poi il tag team match che ha visto affrontarsi da una parte Drew McIntyre e Logan Paul e dall'altra Randy Orton e Jelly Roll, ed è stato proprio quello che doveva essere, uno spettacolo, ed è stato un gran bello spettacolo. Jelly Roll ha dimostrato che basta mettere passione in qualcosa per far sì che quella cosa ti entri dentro. Per la gran parte del match è stato proprio Jelly Roll l'uomo legale. L'azione si è però spostata a bordo ring, dove Orton è andato prima a segno con i suoi back suplex sul tavolo dei commentatori, ma è stato poi vittima della Claymore di McIntyre, ed è lì che poi Jelly Roll è stato appoggiato sul tavolo dei commentatori e Logan Paul ha connesso una Frog Splash eccezionale dalla cima del paletto. Jelly Roll sembrava doversene andare accompagnato dai medici, ma vedendo Orton in difficoltà ha deciso di non abbandonare. Ha connesso una Choke Slam su Logan Paul e una Black Hole Slam su McIntyre, ma lo Scottish Warrior l'ha poi colpito con la Claymore. Orton con l'Archeo e Logan Paul ne ha approfittato, connettendo un'altra Frog Splash, vincendo così il match. Grande Jelly Roll e gran bel match.
È stato poi però il momento del main event, il match con in palio il titolo del mondo dei pesi massimi tra lo sfidante CM Punk e il campione, il Ring General Gunther. Ed è stato un gran bel main event, durato più di 20 minuti e devo dire però che la prima metà è stata veramente noiosa, ma il tutto si è ripreso quando Gunther ha iniziato ad usare la forza più che la tecnica. È andato a segno prima con 2 powerbomb e poi con lo splash dal paletto, ma CM Punk è sempre uscito al 2. I due, poi esausti, hanno continuato a bordo ring. Gunther ha sbeffeggiato Punk salendo sul tavolo dei commentatori e la voce di chi non ha voce l'ha scaraventato di faccia sul tavolo. Gunther era una maschera di sangue, ma nonostante ciò ha imprigionato Punk nella Real Naked Choke. Ma lo Straight Edge non si è reso e ha connesso prima una e poi un'altra Go to Sleep, mandando il Ring General a dormire. Lo schiena e CM Punk è il nuovo campione dei pesi massimi. Veramente un gran bel match che consacra CM Punk ma non butta giù lo status di Gunther. E con le immagini di CM Punk trionfante si chiude. Ah no! Arrivano Paul Heyman e Seth freaking Rollins sullo stage, provando a fare dei giochi mentali a Punk e ricordandogli anche che lui è il Mr. Money in the Bank. Rollins sta per andarsene, ma si ferma al centro dello stage, tira giù le stampelle, si toglie il tutore e corre subito sul ring per incassare la valigetta. Aggredisce CM Punk colpendolo a colpi di valigetta, la consegna all'arbitro, va a segno con i curb stomp 1, 2, 3 e Seth Rollins è il nuovo campione del mondo dei pesi massimi. Diciamo che questa cosa un po' la si aspettava, ma c'era sempre il dubbio che l'infortunio avrebbe potuto prolungarsi almeno fino al prossimo mese e invece l'hanno fatto incassare distruggendo ancora una volta il sogno di CM Punk. Ora chissà come si evolverà il tutto, avendo Rollins campione. Beh ragazzi, tutto sommato è stata una bella prima notte, togliendo ovviamente il match tra Tiffany e Jade e quello tra Cross e Zayn. Però ovviamente mi sono divertito tanto, ci sono stati anche dei bei colpi di scena. Io purtroppo non so se riuscirò a portare l'analisi della notte 2, visto che lunedì lavoro e andrò in ferie direttamente l'altra settimana. Ma non vi preoccupate che durante le ferie vi porterò tanti video interessanti. Io vi ringrazio e come sempre voglio sapere la vostra qui nei commenti e vi raccomando di lasciare un like e un commento, di seguirmi su Instagram e TikTok e di iscrivervi qui su YouTube. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzi!